Sarà presentata venerdì 28 settembre alle ore 19 al Teatro Luigi Pirandello di Agrigento la nuova stagione teatrale 2018-2019, promossa dall'omonima fondazione. Si tratta della 25esima edizione della riapertura della storica struttura culturale agrigentina, che dal 1995 ha contrassegnato ininterrottamente la vita del capoluogo e del suo hinterland. Per l'occasione sarà il direttore artistico Sebastiano Lomonico a illustrare i 10 appuntamenti che caratterizzeranno la rinnovata proposta agli abbonati vecchi e nuovi. Nel corso della serata verranno illustrate le altre iniziative promosse dalla Fondazione Teatrale Agrigentina, dalla produzione di un nuovo spettacolo alla circuitazione di quello già allestito, dalle proposte per gli studenti delle scuole superiori agli spettacoli mattutini per gli alunni delle scuole d'obbligo. La serata a ingresso gratuito prevede anche lo svolgimento di un concerto da parte del coro polifonico Free Melody e dell'orchestra filarmonica Demetra, che lo scorso anno ha vinto il progetto concorso Un teatro per tutti. Durante la manifestazione interverranno anche il direttore della fondazione, Calogero Tirinnocchi, il suo presidente Gaetano Aronica e il sindaco della città Firetto. La stagione avrà inizio il prossimo 17 novembre e terminerà il 13 e 14 aprile del prossimo anno. Tra gli spettacoli che saranno proposti in cartellone per questa stagione la commedia Sogno di una notte di mezz'estate, con adattamento di Massimiliano Bruno, dell'agrigentino Francesco Bellomo, con Stefano Fresi, Giorgio Pasotti, Violante Placido, regia di Massimiliano Bruno. Tra le altre proposte quella di Giuseppe Pambieri e Paola Quattrini, il ritorno di Cochi Ponzoni con Enrica Blanc dal titolo Quartet e la regia di Rossi Castaldi. Per la prima volta l'esibizione di Gianfranco Iannuzzo che si cimenta in una produzione pirandelliana, Il berretto a sonagli, la regia curata sempre da Francesco Bellomo. Quindi sarà la volta del locale del sempre bravo Gaetano Aronica, che ci proporrà una riduzione teatrale dell'omonimo romanzo di Leonardo Sciascia, Il giorno della civetta.